Dai, dai, piega ste gambe e andiamo, eh! Dai! Buono, sui piedi, sui piedi, sui piedi! Dai, la prossima! Vai, vai, vai! Dai, e larga! Passo spinta non ci arrivi! Accosto e poi vado, eh! Dai, forza! Buono, dai, la prossima! Buono, buon riflesso, anche se la centrale... Vedi che stai facendo solo passo spinta con le larghe? Non ci arrivi, devi fare qualcos'altro! Uh, gran gol! Dai, dai, dai! Dai, dai che c'eri quasi qua, eh! Dai, piega con le gambe, eh! Che brutta, arriva questa! Dammela, dai! Buono, dammene una, dammene una! Dammene una, dai, dammene una! Devi anche tenerla, eh! Sulla seconda! Sulla seconda potevi tenerla! Quasi! Hai fatto anche cicca al palo con la testa, eh! Dai, dai, dai!